sedia al focolare il Grazie a tutti. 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 Buona battaglia. Buona battaglia. Mantieni la pressione. Stai andando bene. I tuoi servitori hanno davvero dato tutto. Grazie a tutti. Questi li tengo... Stai andando... Buona... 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 Vediamo... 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 Vediamo se riesce a stare in testa alla classifica. Si, grazie a tutti. Vediamo... vi, grazie a tutti. Mantieni la pressione. Grazie a tutti. Vi stanno puntando tutti. Fa' attenzione. Grazie a tutti. Come va là fuori? Assolda pure una di queste reclute. Hai la vittoria in pugno. Sei in prima posizione. Un bel lavoro. Mantieni la pressione. Voi amai motino. Vittoria in pugno. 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 Grazie a tutti. Hai la vittoria in pugno, sei in prima posizione. Hai un bel lavoro. Mantieni la pressione. Hai un bel lavoro. Hai un bel lavoro. Hai un bel lavoro. Vediamo se riesce a stare in testa alla classifica. Grazie a tutti. La battaglia estremante. Rimettiti in sesto e torna a combattere. Vuoi bere qualcosa? La battaglia è un bel lavoro. Quello potrebbe fare la differenza. Anche a me non piaceva. Eccoti una moneta d'oro per il diestro vuoto. La battaglia è un bel lavoro. La battaglia è un bel lavoro. Continua così. Sì, forza. Sì, forza. Non è il più forte, ma combatterà con onore. Le probabilità sono al mio favore. Vuoi bere qualcosa? Un servitore in meno, una moneta d'oro in più. Non. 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 Continua così. Forza. Ah, che sai fai. Ah, che sai fai. Ah, che sai fai. Dobbiamo rimanere uniti per Talaran! Schifo! Schifo! Bella scelta, molto tattica! Schifo! Hai buone possibilità di vincere! Oh, la battaglia è in furia là fuori! A voi canaglie serve qualcosa? Doviamo rimanere uniti per Talaran! La battaglia è in furia! Continua così, forza! Oh, la battaglia è in furia! Not bad! Secondo posto! Rana! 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 Rana!